L'Aida non suona, ammutolita dai fischi di un Delconero scontento e deluso. L'Ancona aveva l'obbligo della vittoria, ma ha sbagliato la partita contro il Lumezzane. Squadra alla portata di quella dorica, se non fosse che gli uomini di Brini hanno fallito l'approccio. Errori in serie, determinazione tutt'altro che massimale, e quando si mette male viene a mancare la qualità indispensabile per acciuffare il risultato. Che la partita sia un percorso in salita lo si capisce subito. Dopo poco, dal calcio d'inizio, ecco la girata di testa di Bacio Terracino, che scuffia blocca con facilità. I Dorici battono un lungo elenco di corner, senza però concretizzarne neppure uno. In compenso, Moy la combina grossa al quarto d'ora. Il maldestro tentativo di rinviare in aria con il tacco permette a Barbuti di siglare il vantaggio ospite. La formazione di Brini accusa il colpo e rischia di beccare il raddoppio tre minuti dopo con il nove Bresciano che gira in porta, ma trova soltanto l'esterno della rete. Al ventesimo spavento per scuffia, Sorbo svetta più in alto di tutti, palla sul fondo. Il primo squillo bianco-rosso, tra l'altro dal tono basso, è tutto in un destro dai 25 metri di Zampa che Pasotti devia in angolo. Trentatresimo, Moy rintuzza le iniziative di Russini. Alla fine tiro da lontano di Calamai che scuffia blocca a terra. Sul finire di primo tempo girata al volo d'applausi di De Silvestro, che spaventa Pasotti ma non trova la via della rete. Brini cambia assetto dopo l'intervallo. Dentro Samb per De Silvestro, attacco a due punte. Ma il Lumezzane che in contropiede può essere letale. Al decimo, a tu per tu con scuffia, Russini gli calcia addosso. Altri campi, da Fara per Zampa, Montagnoli per Frediani. Dorici offensivi ma i risultati non sono proporzionali. Tanti palloni lunghi o buttati in area avversaria a casaccio. Poche idee, quelle bianco-rosse, pure confuse. Pochi affanni invece per il Lumezzane che, nonostante chiude in dieci, per la doppia munizione di Russini strappa i tre punti. tanto che il Del Conoro comincia ad essere un po' troppo indigente.